subito da tuo figlio. Meglio non tardare. Torniamo subito a Midgard con quel cuore. Tuo padre era Zeus. Tuo padre era Zeus. Ora capisco. Sto dondolando al fianco del maledetto fantasma di Sparta. Non usare quel nome. Non fraintendermi. Da quanto ho sentito, il Pantheon se l'è cercata, ma non sarà facile accettarlo. So che odi gli dei, ma non riesci proprio a stare lontano da loro, vero? Non devi dire nulla, ragazzo. Non deve sapere. Idiozie, fratello. Sono solo idiozie. Deve sapere. Solo la verità lo renderà libero e completo. Sì, va bene, odi gli dei. Tutti gli dei, incluso te stesso. Ma tutto questo riguarda anche tuo figlio. Non capisci? Lui lo sente. Non può evitare di essere ciò che è. Non può perché non gli hai ancora detto nulla. È tutto collegato, lo capisci? Tu non gli dirai nulla. Come vuoi. Ehi, hai presente quella scorciatoia tra i regni? Beh, l'ho migliorata. O forse l'ho danneggiata. Quella ci serve. Lo so! Perciò ho preso un paio di folate di quei venti di Hell e l'ho modificata. Ora si può usare per andare e per tornare, sempre se non ho combinato guai. Andiamo da Freya. Grande idea, fratello. C'è ancora qualcosa da sistemare, ma ce la farete. Dai, fratello. Beh, voi signori sì che ci sapete fare. Non è perfetta, ma poco importa. C'è ancora qualcosa da sistemare. Sbrighiamoci. Il cuore. Ce l'hai? Sì. Il dorso della mano. Sta ancora male. La febbre potrà calare, ma per guarire, Deve conoscere la verità, sapere chi è. sì. Non è così semplice. Tiriamolo più su. Te l'ho detto che anch'io ho un figlio. È passato un secolo da quando l'ho visto l'ultima volta. Alla nascita le rune ne predirono la morte. Il neonato che stringevo era così piccolo, così indifeso. Decisi allora che avrei fatto qualsiasi cosa per proteggerlo, qualsiasi sacrificio. Ma tutto ciò che feci, lo feci per me. Lasciai che le mie esigenze e le mie paure venissero prima dei suoi bisogni. Mi accorsi del suo risentimento solo troppo tardi. Non fare lo stesso sbaglio. Abbi fiducia in lui. So che la verità non è semplice, ma niente lo è quando di mezzo c'è un figlio. C'è un maleficio. C'è un maleficio sul ragazzo.
Non andare senza di me. Non lo farò. Sto meglio ora. Sì, lo vedo. Sarai in grado di viaggiare. Per adesso. Non succederà più. Te lo prometto. Fai in modo che sia così. Freya, non lo dimenticherò. Grazie. Tuo padre ha fatto il grosso del lavoro. Resta qui e riposa. Hai già fatto molto. La mia porta è sempre aperta per voi. Quello è Vanaheim, vero? Ci sei arrivato da solo, eh? Beh, la finestra sembra fatta di cristallo di Bifrost. E so che dall'altra parte del muro non è così. In più, beh, ti rende triste. Sei saggio per la tua età. Sì, quella è la proiezione di un mondo che ho abbandonato tempo fa. Ciò che ti è successo ad Alfheim. Non puoi lasciare Midgard, vero? Un dono di mio marito, il giorno in cui ci separammo. Perché Odino ti ha intrappolata? Perché è meschino. D'altronde, tutte le sue decisioni sono frutto delle sue paure. I Vanir costituivano la minaccia più grande per gli Aesir fino al nostro matrimonio. Molti Vanir pensano che io li abbia traditi. Col mio sacrificio ho ottenuto solo l'odio dei miei simili. Intrappolata qui, non potrò mai sistemare le cose. Ma perché vivi sotto una tartaruga? È stato il mio primo amico qui a Midgard. Mi ha offerto un rifugio e in cambio io lo proteggo dalle creature malvagie della foresta. Cinghiale dorato, tartaruga gigante. Interessanti i tuoi amici. Dunque, prima che Modi ci interrompesse stavamo iniziando a esplorare la camera di Tyr. Sì, per trovare la runa nera. Ragazzo, da che parte andiamo? Oh, non lo so. Sì che lo sai, ci serve una barca. Non so, credo ci serva una barca. D'accordo. Sali, tiro io. Sei silenzioso? Non stai meglio? Sì, credo. So che mi hai sentito parlare con Freya. Tu credi di aver capito, ma non è così. Perché non dici niente? Dici che ho un maleficio. Mi credi debole perché non sono come te. Lo so che non sono come volevi. Ma dopo tutto questo credevo che le cose fossero cambiate. Tu non sai tutto, ragazzo. No. Ma almeno ora so la verità. La verità. La verità. Io sono un dio di una terra lontana da qui. Quando arrivai su questi lidi scelsi di vivere da uomo, ma la verità è che io sono nato Dio e lo sei anche tu. Allora, non hai niente da dire?
Potrei diventare un animale? Se puoi diventare un animale. No. Non credo che tu possa farlo. Sono un dio. Mamma sapeva. Ed era una dea. No. Lei era mortale, ma conosceva la mia natura. Sono un dio. Perché aspettare tanto a dirmelo? Volevo risparmiartelo. Essere un dio può voler dire vivere tra angosce e tragedie. E questo è il maleficio. Che tipo di cose potrei fare? Posso volare? Essere invisibile? Io non mi sento un dio. Non so quale sia la natura dei tuoi poteri, ma con il tempo lo capiremo. Non posso diventare un lupo. Vuoi provare a sorprendermi? È per questo che a volte sento le voci. A te non è mai successo? Non come a te. Non mi sorprende, ogni dio è unico. Quindi, forse non diventerò forte quanto mio padre, ma avrò abilità uniche. Le possiedi già, ragazzo. Hai uno straordinario talento per le lingue, considerata la tua età. Solo il tempo ci dirà di cosa sei capace. Tu l'hai sempre saputo. Ebbene sì, ragazzo, ma ho conosciuto fin troppi dei. Me compreso, eh? Chi altro sa che sono un dio? Freya sicuramente. Brock e Sindri? Non gli serve saperlo. Baldur. Lo sa. È per questo che ci dà la caccia. Ma lo conosci da prima. Ho visto Baldur la prima volta, il giorno del funerale di tua madre. È la verità. Ehi, non dobbiamo tornare alla camera di Tyr, vero? Voglio dire, siamo dei. Possiamo fare ciò che vogliamo, giusto? Cosa vuoi fare in questo momento? Te lo mostro. Proviamoci ancora, senza interruzioni. Ricominciamo. Leggi. Inghiotto tutta la morte, della vita sono la fonte. Oh, mi piace. Chissà se l'ho scritta io. Cosa ha risposto? È chiaro? Dice terra. Vai. Yert. Se ad Alfheim avessi saputo di essere un dio, non mi sarei sentito in colpa a uccidere gli elfi. Non so se il senso sia proprio quello. Non hai fatto nulla di cui pentirti. Non ci hanno lasciato scelta. No, adesso capisco. Dovevamo sbrigare faccende da dei, ma loro ci hanno coinvolti nei loro piccoli problemi. Ehi, ma non gli dici niente? Sai, sapere che siamo dei mi fa sentire molto più forte. Forse ti senti troppo sicuro di te ora. Dal tuo potere derivano grandi responsabilità. Puoi usarlo per te stesso o metterlo al servizio degli altri, come fece Tyr. La gente lo amava, eh? Già, un dio della guerra che si batté per la pace, famoso per il suo eroismo e la sua rettitudine. Usò il suo potere per porre fine alle guerre, mai per scatenarne. Allora esistono dei buoni. Sono molto rari, ma esistono, sì. Non conosco i posti di cui si parla. A Tyr piaceva viaggiare. Tyr credeva che il sapere, più che la forza, avrebbe evitato guerre e caos. Sapeva che la conoscenza di altre culture gli avrebbe dato una prospettiva diversa. Odino custodiva gelosamente tutta la conoscenza per sé, mentre Tyr condivideva volentieri la sua saggezza. I mortali lo adoravano per questo e gli portavano doni da ogni parte del mondo. Poi, cosa successe a Tyr?
Odino lo considerava una minaccia per il suo regno. Sospettava che Tyr collaborasse con i giganti invece di rubare i loro segreti per gli Aesir. La stessa accusa che mosse contro di me. Con Tyr però credo che avesse ragione. Tyr aiutava i giganti. Sì, si sentì responsabile delle sofferenze che subirono per mano di Odino. Sospetto che li abbia aiutati a cancellare le loro tracce. La torre scomparsa di Jotunheim. Proprio così. Qualunque cosa le sia successa è stata sicuramente frutto della collaborazione tra Tyr e i giganti. Testa, dov'è questa luna nera? Non lo so, non sono mai stato. La pietra deve essere quella. Ti pareva? Credevi fosse così facile? No, non posso sperare. Muoviti o non ce la fai, fratello. Ah, molto carino. Come lo sapevi? Esperienza. Guardate, piccoli passaggi ai lati. Perfetti per il ragazzo. Troppo piccolo, padre. Vai. Attento, fratello. Freya non è qui ad aiutarti se ti fai ammazzare. Zitta, testa. Wow. Guarda quello! Che hai trovato? Basta distrazioni. Non dimenticare perché siamo qui. Va bene. Davanti, nemici!
Cosa hai visto nella camera? Non mi ricordo. Sembrerebbe di sì. È stato solo un impulso. Non devi pensare. Quasi delle scuse. Beh, immagino ti piaccia distruggere vasi. Attento! Spettacolo! Senti, voglio solo la verità. Ok? Non importa se farà male. Io voglio sapere. Tu odi essere un dio, ma per me potrebbe essere diverso. Altri piccoli passaggi. Lo so. Vai. Non posso guardare. Buona fortuna. Già le lame erano spaventose. Ehi, sono Skull e Ati, i giganti lupo. Esatto, i portatori del giorno e della notte. Il Ragnarok inizierà quando divoreranno Sole e Luna, vero? Tyr li conosceva. Non so, di sicuro gli stavano simpatici se sono sul muro della sua camera. Non ti piace davvero essere un dio? All'avventura in qualche luogo fantastico. Magari la mamma voleva che ci divertissimo un po'. Tutto ciò che abbiamo visto e fatto. Forse è un suo dono. Guarda, la trappola dei venti. Ah, ingegnoso. Per uno così amato, Tyr era molto paranoico. Sì, ne aveva motivo a causa di Odino. La luna sta scendendo. Che succede? Trappola! Padre, Ragazzi, vattene via! io sto bene. Come ti liberiamo? Tira le catene sul muro! Ma ce ne sono 3. Che cosa faccio? Atreus, calma! Puoi farcela! Brigati, non so ancora se posso affogare. Ok, Ati è argentato, rincorre la luna. Skull è dorato, insegue il sole. Per scatenare il Ragnarok devono divorare, ma non sono in ordine. Bravo! La luna va a sinistra, il sole a destra e Midgard al centro. Quale leva tu? Al centro! A sinistra! Al centro!
Vanno in ordine. Luna a sinistra, Sole a destra. Quella a destra! Al centro! Luna a sinistra, Sole a destra, Midgard al centro. Quella a destra! Al centro! Su! Sinistra! Luna Midgard su. Luna Midgard su. Pesca. È fatta! Non posso affogare. Buono a sapersi. Fermiamoci! Ehi, ma quella grande catena! Padre, sopra! Ragazzo, ferma quella catena! Come? Non lo so! So cosa fare! Il pugnale! Non c'è altro modo! Non funziona! Doveva funzionare! Il pugnale. Lo so, ma ti ha salvato. Sei stato astuto. La runa è libera, ce l'abbiamo fatta. Sì, vediamo cosa tira in serbo per noi. Oh no, la runa protettiva di Freya non c'è più. Cosa facciamo? Proseguiamo. Ecco, ci siamo. Ragazzo. Tieni. Il giorno in cui nascesti, feci 2 pugnali, fondendo metalli della mia e di questa terra. Uno per me. E quando tu fossi pronto, uno per te. Quel giorno è arrivato. E sono un uomo ora, come te. No. Noi non siamo uomini. Siamo più che uomini. La responsabilità è molto più grande. E tu dovrai essere migliore di me. Hai capito? Dillo. Io sarò migliore. Il potere di quest'arma, di qualsiasi arma, proviene da qui. Solo se è temperato da questo. Dalla disciplina, dall'autocontrollo di chi la impugna. È qui che risiede la vera forza di un guerriero. Non devi dimenticarlo mai. Bene, allora. Vieni. Prego. Niente. Aspetta. La runa, l'hai vista? Sì, Ne sei certo? sì, fidati. Bene, allora. Mira alla faccia.
niente di speciale. Misero troll. E vai. Sono sottosopra. Da che parte è la valsa di sabbia? Yurt. Siamo vicini alla meta. Siedi. Vino lemniano, dall'isola di Lemno, vicino a dove sono nato. Lemno. Alla fine del viaggio. Posso? Puzza di uovo marcia. Sarà ancora buono. Può darsi. Padre, perché hai lasciato la tua terra? È stato per causa degli altri dei? È solo che tu odi gli dei così tanto. Ma Tyr dimostra che gli dei sono buoni. E tu sei buono. Hai ucciso solo chi lo meritava. Sì. Ah, ma chi tra noi è degno di giudicare? Silenzio, testa. Noi sì. Noi lo sappiamo. Ah, tu parli ogni giorno di più come tuo padre. Pronto? Pronto? Andiamo. Mi sa che mi piacerà essere un dio. Andiamo dove vogliamo. Facciamo ciò che vogliamo e ora andremo dai giganti. Avendo letto la runa del viaggio per Jotunheim, possiamo dirigerci verso il portale in cima alla montagna e far buon uso dello scalpello magico. Nessuno ci sbarrerà la strada. Andiamo.